Marco Dringoli, Certaldo, Firenze. Un soffio di vento. Il tempo è muto ora e ci ascolta gridare di dentro. Non c'è fretta nel passare di adesso e la notte è più notte di una luna di stelle che svanisce nella luce di un altro giorno che comincia a finire. E restiamo increduli, chiusi in una miriade di case, di quartieri anonimi, persi fra strade desolate e sole, costantemente affacciati su sipari di vita virtuale, perennemente in bilico, confusi, incerti, caduti e rialzati, incolumi ma fragili, attoniti spettatori delle corsie del dolore, tenute a vicina distanza, disperatamente aggrappati a noi stessi, come appesi ad un filo sottile, protesi verso un segno fidato d'intesa, un lampo di luce nel buio, una mano sicura, un porto d'approdo. Tutto sembra immutabilmente fermo in attesa, ma invano. In un attimo, un respiro affannoso, una scossa violenta ed è il vuoto. Tutto il mondo vacilla in un crollo profondo di vite piegate. I sogni inceneriti vagheggiano chimere fenici, troppo fuoco che brucia per un soffio di vento. Di tante strade intraprese e poi lasciate, di tante facce amate un giorno per la vita, ho sempre scelto e non è stato un caso ogni possibile idea di libertà. Ho sempre scelto e non è stato un caso la speranza di un'altra umanità.